necessariamente nulla a che vedere con la fisica. Questo lo dico in modo tale che iniziate anche a conoscere le persone che hanno lavorato in questo campo. Allora, questa è una frase di Maxwell e poi iniziamo. Cosa? Quanti posti avevo una cosa? Non lo so. La felicità e la miseria Faccio tutto avanti mio. non possono crescere Guarda, non ho problema, sto qua. con la crescita, non possono che crescere con la crescita del potere Ok. e della conoscenza. James Clerk Maxwell. Riflettete su queste frasi. Allora, prendiamo i conduttori. Dunque, prendiamo un conduttore qualsiasi, di forma qualsiasi. Abbiamo dimostrato due cose ieri. Intanto che il campo elettrico è nullo sia in presenza che in assenza di una cavità interna. Quindi il campo elettrico è zero ovunque all'interno della superficie esterna del conduttore. La carica si va a distribuire solo ed esclusivamente sulla superficie esterna. E adesso dimostreremo una serie di proprietà dei conduttori. Allora, la prima proprietà che dimostreremo è che la superficie esterna di un conduttore di forma qualsiasi è una superficie equipotenziale. Va bene? Quindi questo significa che se questa è la superficie sigma del nostro conduttore, per ogni coppia di punti P e Q appartenente a sigma, Φ di P è uguale a Φ di Q. Quindi quella è una superficie equipotenziale. Allora, come facciamo a provare una cosa del genere? Intanto abbiamo dimostrato che il campo è nullo, all'interno non ci sono cariche nulle, ci sono cariche nulle, o meglio non ci sono cariche. Il campo elettrico, abbiamo provato ieri, è uguale a meno il gradiente di Φ. Ne deriva che in tutto il volume interno del nostro conduttore, se il campo elettrico è nullo, allora il potenziale è ovviamente costante. Potevamo dimostrarlo anche in un altro modo e dire che se io prendo Φ di P, questo sarà uguale a Φ di Q più l'integrale che va da P a Q di il prodotto scalare L, questo deriva dalla definizione di potenziale. Siccome il campo elettrico è nullo, questo termine non c'è e quindi i potenziali in una qualsiasi coppia di punti all'interno del nostro conduttore avranno lo stesso potenziale. Ovviamente, siccome il potenziale è costante in qualsiasi punto interno, va da sé che quando ci avvicineremo poi alla superficie sempre di più continuerà a essere costante, quindi è ovvio che sulla superficie il potenziale sarà sempre lo stesso. Va bene? Quindi questo indipendentemente dalla forma. La cosa interessante, come scopriremo dopo, è che le cariche si accumulano molto di più, ci saranno molte più cariche, quindi la densità aumenterà nelle regioni a maggior curvatura del conduttore. Nonostante questo il potenziale sarà sempre lo stesso su tutta la superficie.
quando ovviamente il conduttore è in elettrostatico. Quando le cariche cioè non si stanno muovendo più, sono ferme. Da questa semplice proprietà ne discende un'altra, ovvero che il campo elettrico è sempre perpendicolare alla superficie del conduttore. Cioè se io prendo il campo elettrico e lo disegno, questo, le linee di forza usciranno perpendicolarmente alla superficie del conduttore. In ogni punto il campo elettrico sarà sempre perpendicolare alla superficie del conduttore. Va bene? Sempre perpendicolare. Come possiamo provare una cosa del genere? In realtà è molto semplice, perché supponiamo per assurdo che il campo elettrico non sia perpendicolare alla superficie del conduttore. Supponiamo ad esempio in questo punto che il campo elettrico vada così. Va bene? Allora io posso dividere sempre il mio campo elettrico in due componenti, una perpendicolare e l'altra tangente alla superficie. Quindi questa è la componente perpendicolare e questa è la componente tangente alla superficie. Quindi avrò E perpendicolare ed E parallelo. Quindi abbiamo sia la E perpendicolare che la E parallelo. Se io dispongo una carica qui sopra, oppure se considero una delle cariche che si sono distribuite sulla superficie esterna del conduttore, ne deriva che questa carica sarà sottoposta ovviamente ad un campo elettrico e quindi ad una forza. Questa forza sarà ovviamente Q per il campo totale, un campo che potrò dividere nelle due componenti, una perpendicolare e l'altra parallela. Quindi avrò che la forza totale sarà Q per E perpendicolare più Q per E parallela. Ora la carica non abbandona la superficie del materiale, va bene? Rimarrà lì, nel caso ideale, rimarrà lì. Questo vuol dire che a questa forza perpendicolare si contrapporrà qualche altra forza che adesso non ci interessa. Il semplice fatto che la carica non abbandona la superficie del materiale vuol dire che ci sarà un'altra forza che, ripeto, non ci interessa, che equilibrerà questa qui. Va bene? Quest'altra forza invece, cioè quella parallela, non verrà equilibrata da niente, quindi la carica si metterà in moto. La carica dovrebbe mettersi in moto sulla superficie. Mettendosi in moto sulla superficie non si trova più l'equilibrio elettrostatico, che era invece l'ipotesi di partenza. Quindi non è possibile che ci sia nessuna componente tangenziale se la condizione è quella di equilibrio elettrostatico. Siamo? Siamo? Morale, l'unica possibilità è che il campo elettrico sia perpendicolare. C'è un altro modo per provarlo. Siccome la superficie tra due punti qualsiasi P e Q, il potenziale è lo stesso, se io prendo due punti qualsiasi della superficie esterna, P e Q, i due potenziali sono identici, non c'è nessun gradiente tra P e Q, non c'è nessun gradiente di potenziale tra P e Q, perché il valore del potenziale è lo stesso. Se non c'è nessun gradiente, non ci sarà nessuna componente di campo elettrico lungo quella direzione. Chiaro? Ci siamo o no? Morale, il campo elettrico può essere solo perpendicolare alla superficie del conduttore. Esatto. Ci sono vari modi per provare. Non è una superficie con potenziale, necessariamente. Puoi anche dimostrarlo al contrario, cioè sapendo per le condizioni di equilibrio elettrostatico che il campo elettrico deve essere perpendicolare, quindi siccome non c'è nessuna componente tangenziale, questo implica che la superficie deve essere equipotenziale. Ci siamo? Ok. Prendiamo adesso un esempio e rispondiamo alla seguente domanda: che succede se all'interno di un conduttore disponiamo una carica elettrica più Q? La frase di Maxwell non la cancello. Quindi prendiamo un contenitore metallico, supponiamo che sia un contenitore sferico,
e disponiamo una quantità di carica più Q all'interno del conduttore. Questo conduttore ha un certo spessore. La domanda che adesso ci poniamo è: allora, il conduttore non è carico, è neutro, però stiamo prendendo questa carica più Q e la stiamo disponendo all'interno di questo conduttore sferico di raggio R. La domanda è: che succede all'esterno? Secondo voi si creerà un campo elettrico oppure no? All'esterno vedrete un campo elettrico oppure no? Perché noi abbiamo detto che se c'è un campo elettrico esterno, all'interno del conduttore, qualsiasi forma esso abbia, il campo elettrico si annulla. Qualsiasi conduttore io vado a prendere, immaginate questo conduttore immerso in un campo elettrico esterno, questo campo elettrico comunque vadano le cose sarà sempre nullo all'interno del conduttore stesso. Le linee di forza arriveranno perpendicolari sul conduttore, l'abbiamo detto prima, ma all'interno del conduttore il campo elettrico sarà nullo. Questa è la cosiddetta gabbia di Faraday. Qualunque cosa succeda in condizioni elettrostatiche, all'interno del conduttore il campo elettrico sarà nullo. Ma che succede nel momento in cui la carica, prendo una carica e la dispongo all'interno di un conduttore? Ovviamente all'interno del conduttore il campo elettrico non potrà più essere nullo, perché c'è questa carica. Allora, per poter risolvere questo problema dobbiamo adoperare ancora una volta Gauss. Le uniche leggi che conosciamo sono quella di Gauss e quella della circuitazione, sono solo quelle che ci servono per poter descrivere l'elettrostatica, ma siete tutti ammalati oggi. Per poter descrivere l'elettrostatica, quindi adoperiamo Gauss. Allora, è chiaro che se io prendo una superficie interna alla cavità, questa superficie gaussiana, e questa superficie contiene la carica, ne deriva che il flusso attraverso questa superficie, chiamiamola sigma 1, del campo elettrico prodotto scalare L sarà uguale a Q piccolo dato epsilon con 0. Siccome Q è diverso da 0, ci sarà ovviamente un flusso di campo. Va bene? Probabilmente voi direste che le linee del campo, se io dovessi tracciare le linee di forza, dovrebbero essere qualcosa del tipo, di questo tipo qua, giusto? Molti all'esame fanno infatti questo errore. Dicono: siccome la carica è una carica puntiforme, so benissimo che le linee di forza sono radiali, io l'ho detto, vi state mettendo psicologicamente nella posizione della pandemia. Psicologicamente. Allora, questa carica sta producendo queste linee di forza, ma sono veramente le linee di forza che si produrranno all'interno del conduttore? Allora, la risposta è no. Infatti, ridisegno il conduttore qua, in modo tale che sia più chiaro. La carica si trova qui dentro. Consideriamo una superficie gaussiana all'interno del volume del conduttore. Questa sarà la nostra superficie sigma. La domanda che vi faccio è: quanto varrà il flusso del campo elettrico attraverso questa superficie? Quanto varrà il flusso del campo elettrico attraverso questa superficie sigma? No, ragazzi. Allora? Perché 0? Alza la voce.
quindi il campo all'interno del volume è sempre 0. Se il campo all'interno del volume è sempre 0, implica che il flusso deve essere 0. Non c'è ombra di dubbio. Qui dentro, all'interno di un conduttore, nel volume di un conduttore, qualunque cosa succeda, il campo elettrico deve essere 0. Qualunque cosa succeda, perché se così non fosse, ci sarebbe un movimento di carica. E se c'è un movimento di carica, il conduttore non si trova più in equilibrio elettrostatico. Quindi all'interno del volume il campo elettrico deve essere sempre 0 e quindi il flusso è 0. Ma se il flusso è 0 e sappiamo da Gauss che il flusso deve essere uguale alla quantità di carica totale interna alla superficie fratto epsilon con 0, ne deriva che la carica totale interna a questa superficie deve essere 0. Ma se la carica totale interna a questa superficie deve essere 0 e noi abbiamo già una carica più Q all'interno di questa superficie, vuol dire che ci deve essere da qualche parte una carica pari a meno Q. Il fatto che la carica interna debba essere 0 ma che una parte di questa carica interna sia più Q implica che ci deve essere una carica che compensa questa, meno Q. E dove si troverà mai questa carica? L'unica possibilità, mi sembra più che ovvio, è che questa carica si trovi qua. Certo non nel volume vuoto, dove non abbiamo disposto nessun'altra carica pratica. Quindi l'unica è che si creerà una carica meno Q sulla superficie interna del conduttore. Ci siamo? Siamo? Ma il conduttore è neutro. Se il conduttore è neutro vuol dire che sulla superficie esterna si formerà una carica positiva pari a più Q. Quindi il risultato di una carica all'interno di una carica più Q all'interno è di generare una carica più Q all'esterno per induzione. Ci siamo? Ora la cosa interessante è che se il conduttore è sferico, siccome il conduttore è una superficie equipotenziale, ma è sferico, questa carica si distribuirà in modo omogeneo sulla superficie esterna. Perché altrimenti se si addensasse da qualche parte, essendo la curvatura della superficie sferica sempre la stessa, a qualsiasi punto, dovremmo arrivare alla conclusione che il potenziale non è costante, ma in realtà il potenziale è costante. Se il potenziale è costante implica che la densità di carica qua fuori può variare a meno che la superficie non sia perfettamente uniforme, cioè la curvatura non sia sempre la stessa, cioè una superficie sferica. Quindi indipendentemente da dove io piazzo questa carica all'interno del volume, io misurerò all'esterno sempre una carica più Q distribuita in modo omogeneo. E come andranno le linee di forza? All'esterno è ovvio che le linee di forza saranno radiali. Questo non ci piove, perché è come se fosse un conduttore qualsiasi di tipo sferico. Ma all'interno dovete adottare il seguente criterio, e cioè le linee di forza, qualunque cosa facciano, dovranno necessariamente entrare sulla superficie del conduttore in modo perpendicolare, lo abbiamo detto prima. Le linee del campo dovranno essere perpendicolari alla superficie, perché se così non fosse, se ci fosse una componente tangenziale, le cariche si metterebbero in moto. E non è possibile, siamo in condizioni elettrostatiche. Va bene? Quindi immaginate, vicino alla carica più Q, il campo elettrico partirà in modo radiale, questo mi sembra abbastanza ragionevole. Quindi partirà in modo radiale vicino alla carica più Q. Va bene? Dopodiché queste cariche dovranno entrare perpendicolarmente alla superficie. Quindi immaginate di seguire questa linea di forza, esce radialmente ed entra perpendicolarmente. E su questo non c'è alcuna ombra di dubbio. Di qua esce radialmente, ma poi dovrà entrare perpendicolarmente. Qui vedete che si riflette, si curva. Stessa cosa qui, esce radialmente ed entra perpendicolarmente.
esce radialmente ed entra perpendicolarmente. Va bene? È la stessa cosa di qua. Quindi le linee di forza in realtà saranno uscenti dalla carica interna, radiali rispetto alla carica interna, ed entreranno perpendicolarmente alla superficie interna del nostro conduttore. Ci siamo? Dimmi. Non potrebbero entrare direttamente perpendicolarmente. Ma stanno entrando perpendicolarmente. Seguendo la radiale però. Non possono, perché se andassero in questo modo, in questo punto ci sarebbe un campo elettrico che ha una componente perpendicolare e una componente tangenziale, ma se avesse una componente tangenziale la carica si metterebbe in moto. Ma noi siamo partiti dall'ipotesi che le cariche non sono in moto, ma creano condizioni di equilibrio elettrostatico. Tra l'altro, per capire come mai il campo elettrico qui si annulla, potete anche vederla in un altro modo. Allora, ci sono le linee di forza che provengono dalla sola carica QQ e poi si dovrà creare per induzione un campo elettrico uguale ed opposto che mi annulla all'interno del volume questa linea di forza, questo campo elettrico. Ecco il motivo per cui si deve creare questa induzione. Siccome all'interno del volume di un conduttore il campo elettrico deve essere nullo, e qui abbiamo il campo elettrico generato dalla carica QQ, si dovrà generare un campo elettrico uguale ed opposto che me lo annulla, e l'unica possibilità è che si crei un'induzione sulle due superfici del conduttore. Quindi potete anche vederle così. Chiaro? Fatto sta che le linee di forza, una volta che le cariche si sono distribuite e stabilizzate, le linee di forza usciranno radiali dalla carica QQ ed entreranno perpendicolarmente alla superficie del nostro conduttore. Va bene? Ora supponete per un attimo, giusto per chiudere il discorso, di avere una sorgente di campo, ad esempio una superficie metallica qui carica positivamente e una superficie metallica non necessariamente sferica come questa, ma a forma di patata. Va bene, un conduttore. Allora le linee di campo, guardate come procederanno. Partiranno radialmente da questo conduttore, perché è un conduttore ed è anche sferico, e finiranno perpendicolarmente alla superficie del conduttore stesso. Quindi faranno così. Vediamo. Entreranno perpendicolarmente alla superficie del conduttore. Se non ci fosse, queste linee di campo procederebbero radialmente, ma a causa della presenza di questo conduttore queste linee di forza entrano perpendicolarmente al secondo conduttore, in modo tale che il campo elettrico all'interno si annulli. Va bene? Ok. In realtà quello che accade, qui ho disegnato le linee in realtà in modo sbagliato dietro, perché siccome si genererà induzione, ad esempio se questo è carico positivamente, qua si genereranno cariche negative, però è ovvio che qua si genereranno cariche positive, quindi dall'altra parte in realtà il campo elettrico uscirà sempre perpendicolarmente ma uscendo dal conduttore stesso. Va bene, a causa dell'induzione ci saranno più cariche negative da questa parte, più cariche positive dall'altra parte. Ok. Alla luce di quanto abbiamo detto, ora dovrei cancellare sopra. Avete copiato, giusto? Alla luce di quanto detto, quindi vi ricordo le varie proprietà del conduttore. Non ci sono cariche se non sulla superficie. Quando io vado a disporre una carica sul conduttore, le cariche si disporranno sulla superficie. La superficie del conduttore e l'intero volume interno è una superficie e un volume equipotenziale. Il campo elettrico e quindi le linee di forza usciranno o entreranno perpendicolarmente alla superficie del conduttore. Un conduttore scherma un campo elettrico esterno, nel senso che genererà un campo elettrico nullo al suo interno, va bene, annullerà qualsiasi campo elettrico esterno all'interno, come potete vedere qui.
E infine, se ci piazza una carica all'interno di un conduttore, in qualche modo questa uscirà, tra virgolette, sulla superficie esterna. In realtà non esce nulla. Per induzione voi calcolerete misurerete la stessa quantità di carica che si trova all'interno. Ora, chiaramente, se io vado con uno strumento che misura la quantità di carica o la presenza di carica su un conduttore tipo quello, io non potrò mai sapere se quel conduttore è stato caricato esternamente oppure se c'è una carica elettrica più Q all'interno, perché l'effetto sarebbe lo stesso. Io ho un conduttore chiuso, misuro che c'è una carica esterna, non potrò mai sapere se questa carica gliel'ho data io, ad esempio sfregando una bacchetta di vetro e appoggiandola e poi la carica si è distribuita sulla superficie esterna, oppure se c'è una carica interna al conduttore che per induzione mi ha creato poi una carica sull'esterno. La cosa interessante però è che se c'è una carica all'interno, la posizione della carica non conta. All'esterno abbiamo sempre la carica Q distribuita in modo omogeneo se la superficie è sferica. Va bene? In un certo senso l'informazione della posizione della carica è persa. Il conduttore ci fa perdere l'informazione di dove si trova la carica, ma ci dice che c'è una carica. Solo che da una semplice misura esterna io non posso provare se c'è una carica internamente oppure se ho caricato la superficie esterna del conduttore. Ora, alla luce di questo, possiamo spiegare come funziona un parafulmine. Il parafulmine effettivamente è un pezzo di metallo a puntino, va bene? Sapete tutti che il parafulmine fu un'invenzione barra scoperta di Benjamin Franklin. Benjamin Franklin è vissuto nel XVIII secolo, quindi nel 1700, in una delle colonie americane, in particolare credo a Boston, e aveva iniziato a fare i suoi studi un po' tardi in realtà, intorno ai 40 anni. Non tanto tardi, io sono 37, dai. Intorno ai 40 anni, sull'elettricità. Era molto affascinato da tutte quelle dimostrazioni sperimentali che si facevano nei teatri europei, dove c'erano questi ragazzi che venivano elettrizzati, dove c'era il cosiddetto bacio di Venere, ve l'ho raccontato. Quindi era molto affascinato da questi esperimenti, perché riconosceva effettivamente in questi esperimenti una capacità di poter sfruttare una qualche forma di energia, che era l'energia poi dell'elettricità. All'epoca, guardate, non c'era nessun consenso nella comunità scientifica su cosa fosse un fulmine. Non si capiva se era un fuoco, molti parlavano del fulmine come se fosse un fuoco. Benjamin Franklin era convinto che fosse una gigantesca scintilla elettrica, una gigantesca scarica elettrica, e grazie a questa convinzione cominciò ad effettuare una serie di esperimenti. Allora, uno degli esperimenti che sicuramente voi conoscete è quello famoso dell'aquilone. Lui prende un aquilone in una giornata temporalesca e con un filo che era umido, quindi conduceva l'elettricità, dovete considerarlo come se fosse effettivamente un filo conduttore, disponeva qui una chiavetta. Va bene? Appendeva una chiavetta. Poi questa chiavetta la disponeva all'interno dei primi condensatori della storia, le cosiddette bottiglie di Leyda. La bottiglia di Leyda è stato uno strumento che è stato inventato a Leyda, appunto, che è una città, credo olandese, che consiste semplicemente in due fogli di metallo, diciamo due fogli di alluminio, che rivestono la superficie esterna ed interna di un bicchiere di vetro. Ed è un condensatore come vedremo è fatto da due armature metalliche con all'interno aria, vetro, carta, un dielettrico qualsiasi, un isolante qualsiasi. Va bene? Allora la cosa interessante della bottiglia di Leyda è la seguente: se io prendo un contenitore di questo tipo, immaginate la superficie esterna metallica, e all'interno l'isolante, quindi immaginate che ci sia vetro. Se carico il conduttore interno positivamente e quindi quello esterno negativamente, in vari modi, e provo ad unire la parte esterna con la parte interna con una specie di piccolo archetto metallico, arrivato ad una certa distanza, che cosa succede?
L'archetto metallico si carica negativamente, ovviamente, no? Arrivata ad una certa distanza, quando questa distanza è tale che il campo elettrico tra l'estremo di questo archetto e la superficie interna del condensatore, di questa bottiglia di Leyda, supera il valore di 3 per 10 alla 6 volt per metro, parte la scintilla elettrica. Tra l'altro una scintilla molto vistosa, fa letteralmente male, dipendentemente dalla capacità del condensatore, può anche uccidere. Se il condensatore ha un'elevatissima capacità, se la bottiglia di Leyda ha un'elevatissima capacità. Va bene? Questo ovviamente è responsabile di questa scintilla elettrica, l'elettricità, senza ombra di dubbio. Allora Franklin dice, se per poter dimostrare che un fulmine è una scintilla elettrica, è sufficiente collegarlo ad un aquilone. L'aquilone, se fosse una scintilla elettrica, mi permetterebbe di, se fosse il fulmine una scintilla elettrica, mi permetterebbe di elettrizzare questo oggetto. E da qui dovrei vedere una vistosa scarica elettrica, perché sto caricando la bottiglia di Leyda, poi prendo la bottiglia di Leyda, me la porto nel mio laboratorio, la bottiglia di Leyda all'inizio non era caricata. Quindi se adesso la dispongo qui, la porto in laboratorio, rifaccio l'esperimento e vedo la scintilla, è chiaro che è stato il fulmine a caricare. Morale, il fulmine è una scarica elettrica. Quindi questo fu l'esperimento di Franklin. Lo fece, ci rimase quasi secco, lui si salvò, un altro tizio, non ricordo adesso il nome, ci rimase veramente secco, un tizio che lavorava sulle stesse cose in Europa, ed era Richman, a Pietroburgo, quindi in Russia. Dice: il ricercatore ignaro del grande pericolo che correva si avvicinò a un parafulmine isolato durante un temporale e restò fulminato, mentre l'assistente perse conoscenza. Questo è il segno di quella tragica notte dove uno perse conoscenza e l'altro perse la vita, con lo stesso esperimento che fece Benjamin Franklin, che, ripeto, che è questo signore qua, che rimase in realtà illeso per pura fortuna. Tra l'altro Benjamin Franklin era uno di quelli che effettivamente promuoveva la politica delle colonie americane in Europa, quindi era uno di quegli americani convinti con l'ideale americano. Infatti fece un sacco di soldi grazie a questa carriera che fece nell'ambito del pubblico. Fu anche un grande giornalista, tra le varie cose. Gli americani erano così all'epoca, gli americani in genere, gli americani di oggi. Ci siamo? Ok. Da qui Franklin ebbe l'idea del parafulmine, perché l'idea era: se io prendo un conduttore a punta, lui si accorse che quando io modello un conduttore in modo tale da avere una curvatura molto elevata, come sulla punta, il conduttore perde subito elettricità, la perde. Tant'è vero che potete, ripeto, fare il seguente esperimento: prendete un conduttore carico positivamente, un acceleratore di Van de Graaff, poi se avremo tempo lo vedremo, dove ci mettete una punta e qui ci mettete una candela. Allora, fin quando non caricate questo conduttore non vedete niente. Nel momento in cui lo caricate positivamente, siccome la punta è collegata con un conduttore a questo oggetto sferico carico, le cariche si andranno ad accumulare sulla punta e si andranno ad accumulare, come vedremo tra un po', principalmente sulla puntina, perché ha la maggior curvatura. Va bene? A causa di questo il campo elettrico qui diventa così intenso che ionizza le molecole d'aria che si trovano nel loro intorno, quindi supera nettamente il valore di 3 per 10 alla 6 volt per metro, le ionizza, e ionizzandole si creano ovviamente degli ioni negativi e positivi. Gli ioni positivi verranno respinti da questo campo elettrico e tenderanno a procedere in questa direzione, piegando letteralmente la fiamma. Quindi questa prova sperimentale vi dimostra che effettivamente il conduttore genera un campo elettrico, genera una corrente ionica, e nel tempo voi vedrete, se ci disponete un elettroscopio, che le foglioline dell'elettroscopio tenderanno a divergere sempre di meno, perché le cariche elettriche verranno letteralmente perse, se l'aria tra l'altro è particolarmente umida, come ad esempio accade durante un temporale. Spesso e volentieri durante un temporale l'aria è umida e quindi i conduttori di questo tipo dovrebbero perdere facilmente la loro
carica elettrica. Quindi l'idea in realtà era geniale nella sua semplicità. Ho una casa, oppure ho una nave, lo suo albero maestro. Chiaramente se ho una nube temporalesca, qui si genereranno delle cariche, qui si genereranno delle cariche per induzione, ci sarà un campo elettrico, va bene? Ovviamente questo sarà una superficie equipotenziale, questo sarà una superficie equipotenziale. Siamo? Anche questa sarà una superficie equipotenziale, anche questa sarà una superficie equipotenziale. Ci siamo o no? Immaginatela come se fossero tutti conduttori. Si genererà una superficie equipotenziale. Qual è il problema? Il problema è che nelle zone, diciamo, un po' più alte ci sarà una maggior probabilità che si abbia un valore di campo pari a 3 per 10 alla 6 volt per metro, che la distanza è più corta. Morale, accade che il fulmine quando si scaricherà principalmente nelle zone più alte. Allora l'idea di Franklin fu la seguente: nella zona più alta mettiamo un oggetto appuntito collegato a terra, un oggetto appuntito metallico collegato con un filo nell'acqua. Questo oggetto metallico che farà? Mi accumulerà tutte queste cariche principalmente sulla punta e poi le disperderà, perché il metallo disperde principalmente le cariche elettriche sulla punta della zona massima curvatura, e in questo modo si impedisce al fulmine di colpire l'edificio o di colpire la persona. Non so cosa avere, ovviamente conviene non mettersi in realtà in orizzontale. In queste circostanze è meglio stare così piuttosto che mettersi sopra un albero. Questa è la situazione migliore che potete fare, oppure andarvene direttamente dalla zona, oppure mettete all'interno di una gabbia di Faraday. Se vi mettete all'interno di una gabbia di Faraday dove il campo elettrico è nullo, siete protetti, ovvero non uscite dall'automobile. Durante un pericolo di caduta fulmini rimanete all'interno dell'automobile, perché la lamiera dell'automobile vi genererà una gabbia di Faraday. Tant'è vero che è una gabbia di Faraday che voi per ascoltare la radio che avete all'interno avete bisogno di un'antenna. Se voi levate l'antenna, la trasmissione vi arriva male, il segnale vi arriva male, perché? Per l'effetto che abbiamo visto ieri. Una radiolina all'interno di una gabbia di Faraday non si sente quasi per nulla, quindi avete bisogno di un'antenna, cioè di un oggetto che collega l'interno dell'automobile con l'esterno. Negli aeroplani, l'aeroplano è una gabbia di Faraday. Questo è il motivo per cui non dovete tanto preoccuparvi, a parte le turbolenze, se ci sono fulmini, siete ben protetti. L'unico problema è se il fulmine, ma è molto raro, colpisce il motore. In tal caso potrebbe esplodere, come è successo in un paio di casi nella storia dell'aviazione, ma è molto raro. Quasi mai un fulmine è la causa della caduta di un aereo durante un regime temporalesco. Se qualcosa accade è per avaria per altre ragioni, oppure a causa di turbolenze molto forti, tipo quello che accade all'aereo francese, mi pare, no? Qualche tempo fa, di ritorno, credo, dal Brasile, dove incappò a quanto pare in una perturbazione troppo forte e a quanto pare l'aereo precipitò per quelle cause. A quanto pare. Va bene? Allora, per quale motivo, quindi questa sarà la dimostrazione che faremo adesso e poi facciamo pausa, per quale motivo la carica si va ad accumulare nelle regioni di massima curvatura? Allora, noi non faremo la dimostrazione, quella generale, che richiederebbe una quantità di matematica eccessiva, ma faremo un esempio molto più semplice. Supponiamo di prendere due sfere, una di raggio A e l'altra più piccola di raggio B.
collegare questi due oggetti con un filo conduttore molto sottile, e che la distanza d tra i centri delle sfere sia molto più grande dei raggi delle sfere stesse, in modo tale da non dover tener conto della mutua induzione di uno rispetto all'altro, cioè da poter considerare le cariche distribuite omogeneamente sulla superficie. Se le avvicinassimo troppo, rischieremmo di avere un accumulo di cariche in queste regioni, nelle regioni che si affacciano l'una rispetto all'altra. Invece le disponiamo sufficientemente distanti da impedire una mutua induzione. Allora, supponete che sulla prima sfera ci sia la carica Q con A e sulla seconda sfera la carica Q con B. Come possiamo risolvere questo problema? E poi nella seconda ora ne vedremo un altro. Allora, intanto è un unico conduttore, perché sono due sfere metalliche ma collegate da un filo conduttore. E ovviamente riconoscete che questa sfera qui ha una curvatura maggiore. Che significa curvatura maggiore? Sarebbe l'inverso del raggio, va bene? Le sfere che hanno un raggio più piccolo hanno in realtà la curvatura maggiore perché curvano prima. A parità di angolo, supponete di prendere lo stesso angolo, θ, no vabbè, con l'angolo avremo un arco un po' più lungo qua, lasciate perdere l'angolo. Insomma, avete capito la curvatura ρ è l'inverso del raggio. Viene definita così, la curvatura è l'inverso del raggio. Va bene? Quindi la curvatura aumenta quanto più io riduco. Bravo, a parità di arco. Quindi se io prendo la stessa lunghezza di arco, esattamente, quindi a parità di arco, di lunghezza d'arco, io prendo quest'arco, a quel punto lo stesso arco mi permetterà di fare un percorso maggiore, puoi vederla così, va bene? Quindi la curvatura è maggiore così. Potete anche vederla in un altro modo, guardate, supponete, più intuitiva è la cosa meglio è. Noi ci troviamo sulla superficie della Terra e l'orizzonte lo vediamo praticamente piatto. Se andate su un planetoide molto più piccolo della Luna, va bene, e osservate l'orizzonte, vedrete molto meglio la curvatura dell'oggetto. Quindi più è piccolo, più la curvatura la riuscirete a vedere. Forse così rende meglio di vedere. Va bene? Più un oggetto è grande e più se vi disponete sulla superficie vi apparirà piatto. Morale, se un oggetto è piccolo la curvatura sarà maggiore. Allora questo è un conduttore. Ma se questo è un conduttore, allora questo implica che il potenziale è lo stesso su qualsiasi punto della superficie della prima sfera, della superficie della seconda sfera e su qualsiasi punto del filo che collega la prima alla seconda superficie. È un conduttore, quindi la superficie è equipotenziale, φ è costante su tutto il conduttore. Ma siccome le superfici sferiche sono sufficientemente distanti, posso immaginare che la carica si distribuisca omogeneamente sia sulla prima che sulla seconda sfera, e posso andare a dire qual è il potenziale di superficie sulla prima e sulla seconda sfera. Qual è il potenziale di superficie sulla sfera di raggio A? E qual è il potenziale sulla sfera di raggio B? Secondo voi, qual è il potenziale sulla superficie della sfera di raggio A? Sarà la carica, quindi Q con A, fratto 4 π y con 0 A. Quant'è il potenziale sulla superficie B? Sarà analoga e sarà Q fratto con B fratto 4 π y con 0 B. Giusto? Ma siccome il potenziale è lo stesso, questo implica che φ con A e φ con B devono essere uguali, necessariamente. Giusto? Quindi questo implica che Q con A fratto A deve essere uguale a Q con B fratto B. Ho già semplificato 4 π y con 0. Quindi il fatto che sia un unico conduttore implica che Q con A fratto A
è uguale a Q con B fratto B. Vi ricordo che dobbiamo provare che le cariche si addensano sulla zona massima curvatura, quindi mi aspetto che la densità di carica superficiale, ovviamente, quindi la densità di carica sigma, sia maggiore in B che non in A. Questo dobbiamo provare. La densità di carica di superficie è maggiore sulla zona massima curvatura. Ma chi è Q con A? Q con A sarà sigma con A, cioè la densità di carica superficiale, per la superficie. E la superficie è 4π A quadro fratto A. E questo deve essere uguale a sigma B per la superficie su B, cioè 4π B al quadrato fratto B. Semplifico e viene fuori che il prodotto tra la densità di carica e il raggio è costante, giusto? Cioè da qui possiamo dedurre che la densità di carica per il raggio R di una sfera, la densità di carica distribuita sulla superficie per il raggio R di una sfera è costante. Ne deriva che sigma sarà uguale ad una costante fratto R, quindi la densità sarà inversamente proporzionale al raggio, e cioè sarà direttamente proporzionale alla curvatura. Questa è la curvatura, non confondetela con la densità di carica volumetrica. Quindi sigma sarà proporzionale alla curvatura, ovvero sigma con B sarà maggiore di sigma con A. Lo potete vedere qua, perché sigma con B fratto sigma con A sarà uguale ad A fratto B, che è maggiore di 1. Chiaro? Quindi sigma con B sarà maggiore di sigma con A, oppure potete vederla così, potevate avere anche un altro conduttore più piccolino di raggio C e avreste la stessa cosa. Questa qui sarebbe uguale a sigma con C per C, cioè la densità di carica per il raggio è costante, ovvero al diminuire del raggio aumenta la densità di carica. Questo implica allora che se io ho un oggetto appuntito, fatto più o meno così, la quantità di carica si accumulerà principalmente nelle zone a massima curvatura. Come faccio a calcolare la curvatura? Prendo la circonferenza tangente a ciascuna superficie e mi accorgo che la circonferenza tangente più piccola si trova effettivamente sulla punta, quindi quella che ha il raggio più piccolo. Quindi è ovvio come funziona un parafulmine. Il parafulmine, la carica si addenserà esattamente sulla punta per poi disperdere la carica. Siamo? Allora, adesso facciamo pausa e vi lascio un quesito su cui riflettere per i prossimi 10 minuti. Ed è cosa, si prende la scorsa. La regola è che quando la lezione inizia dovete entrare da dietro. Torna indietro per cortesia e ritorno. Allora, prendiamo il caso di un'automobile. Un'automobile. Voi siete seduti qui. A un certo punto uscite fuori, toccate una parte della lamiera dell'automobile, la maniglia ad esempio, e prendete la scossa. Allora la domanda è: come mai? Qualcuno di voi ci ha pensato nel frattempo? Quando siamo nella macchina siamo caricati come la macchina. Allora, tu dici quando siamo nella macchina siamo caricati come la macchina. E per quale motivo siamo caricati? Magari durante si viaggia la mia si carica per quindi con la. Allora, questa potrebbe essere una possibilità. Cioè la lamiera si carica a causa dell'attrito con l'aria. Caricandosi con l'attrito con l'aria succede qualche cosa. Allora, io ne propongo un'altra, ed è la seguente. Quando voi vi trovate all'interno, ragionate sul suo modello, va bene? Questa potrebbe essere un'altra. In realtà ci sono due possibilità, due modelli per spiegare questo fenomeno. O che la lamiera si carica a causa dell'attrito, oppure accade che lo strofinio
tra gli indumenti e il sedile, soprattutto se l'indumento è sintetico, quindi lo strofinio tra l'indumento e il sedile, ti genera un effetto di caricamento per strofinio, per cui accade che ad esempio il sedile si carica positivamente e la maglietta e poi l'intera persona si carica negativamente. Quando è seduto non succede niente, non succede nulla, giusto, no? Perché non succede nulla? Perché se io prendo una superficie gaussiana all'interno della macchina, questa superficie sigma, e vado a calcolare il flusso attraverso questa superficie sigma, e questo è uguale alla carica interna fratto y0, il flusso ovviamente sarà 0 perché la lamiera dell'automobile è un conduttore e all'interno del conduttore il campo elettrico è nullo, quindi il flusso deve essere 0. Ma analogamente la carica interna anche è 0, perché è vero che abbiamo strofinato gli indumenti sul sedile, ma complessivamente la carica continuerà ad essere 0 all'interno di questa superficie. Quando esco fuori, accade che io esco e sono carico negativamente, giusto? Perché mi sto portando la carica negativa fuori. Sul sedile resta una carica positiva. Siamo o no? È o non è identico al caso di un conduttore con una carica più Q al suo interno? Ne deriva che se io prendo una superficie gaussiana ancora nel conduttore, accadrà che il flusso del campo elettrico attraverso questa superficie sigma continuerà ad essere ovviamente 0, perché il campo elettrico continua ad essere 0 nella lamiera del conduttore, è un conduttore, giusto? E questo per Gauss deve essere uguale alla carica interna fratto y con 0, ma una parte della carica interna è proprio più Q, quindi vuol dire che ci deve essere una quantità di carica Q' che mi deve annullare la carica positiva, in modo tale che la carica interna continui a essere 0 come mi dice il flusso. Quindi vuol dire che se c'è questa carica più Q sul sedile, si dovrà generare una carica meno Q sulla superficie interna, e siccome il metallo è neutro dovrebbe crearsi una superficie più Q, giusto? All'esterno. Ora che accade? Che la massima densità superficiale di carica è proporzionale, anzi che la densità di carica è proporzionale alla curvatura. La curvatura massima ce l'avete esattamente su oggetti tipo la maniglia. La maniglia è uno di quegli oggetti che ha la curvatura massima. Allora voi che fate? Scendete, carichi negativamente, la lamiera è carica positivamente all'esterno, perché c'è il sedile carico. Voi vi avvicinate. E accade che quando il dito si trova ad una distanza dalla maniglia, e questa distanza è una distanza T che vale circa 3 mm, parte la scintilla. Per quale motivo? Per una semplice ragione. Il campo elettrico non è altro se non il gradiente di φ, giusto? Dire gradiente di φ, siete d'accordo con me che in modo un po' rozzo, ma diciamo per capire l'ordine di grandezza, possiamo scriverlo allora come la differenza di potenziale tra questi due oggetti? Tra l'altro anche qui c'è la massima curvatura. Sì. La differenza di potenziale V, φ dito meno φ maniglia fratto la distanza. Considerate che il campo elettrico per definizione insomma l'abbiamo dimostrato ieri, è pari almeno il gradiente di φ, cioè ad una variazione di potenziale diviso una variazione di distanza.
chiaro, no? Perché ad esempio lungo l'asse delle x e con x è uguale a meno dφ su dx, quindi è una variazione di potenziale su una variazione di distanza. Se questa variazione di distanza è più o meno d e la variazione di potenziale la chiamiamo v, cioè la differenza di potenziale tra dito e maniglia, scatterà la scintilla solo se si raggiungerà un valore di 3 per 10 alla 6 volt per metro. Se d vale 3 mm, ne deriva che la differenza di potenziale tra dito e maniglia sarà 3 per 10 alla 6 volt per metro moltiplicato, va bene? Moltiplicato 3 mm, cioè 3 per 10 alla meno 3 metri. Vero o no? Morale, 3 per 3 sono 9, circa 10. Questo mi dà un 10 alla 3, quindi avremo un 10 alla 4. 1, 2, 3 e 4 volt. Quindi in sostanza quando voi vi prendete la scintilla, la scossa sull'automobile, state beccando qualcosa come 10.000 volt di differenza di potenziale. Non morite, quindi qui questo esempio vi fa capire come non è tanto la differenza di potenziale che vi uccide, quanto la quantità di corrente che scorre nel vostro corpo, come vedremo. Comunque fatto sta che vi prendete 10.000 volt di tensione. Quando facciamo benzina o gasolio dobbiamo sempre toccare la macchina. Adesso dovete capire se questo è il modello, che cosa succede. Cioè che cosa succede, o meglio cosa fare per evitare di prendere la scossa. Allora una possibile soluzione è quella di trovarsi qui, toccare l'esterno del conduttore, tanto quando voi state qui dentro all'esterno non c'è nessuna carica, non c'è ancora nessuna carica, toccate l'esterno del conduttore e quindi vi mettete tutto allo stesso potenziale, cioè il conduttore si mette allo stesso potenziale vostro, perché sia voi che il conduttore formate esattamente un unico oggetto, giusto? Voi siete un conduttore, la lamiera è un conduttore, il vostro braccio è come se fosse il filo tra quelle due sfere che abbiamo visto prima di raggio aereo, quindi si mettono tutte allo stesso potenziale, voi scendete e non c'è nessun problema, perché a quel punto la lamiera dell'automobile e voi vi trovate allo stesso potenziale, è la differenza di potenziale che vi genera la scossa, non il potenziale. Quindi questo è una delle possibilità. Uno dei dubbi che si può sollevare su questo modello è che, ci ho ragionato un po', poi ragionateci anche voi, per cui a quel punto dovreste anche considerare il modello di Marco, omonimo, il modello di Marco. Allora il modello di Marco A è questo qua, il modello di Marco B è quello del caricamento della lamiera a causa dell'attrito. Allora continuiamo a ragionare su questo. Se il sedile resta carico dopo che io ho toccato la lamiera, secondo voi che dovrebbe succedere? Dopo che ho toccato la lamiera? Dopo che ho toccato la lamiera io mi scarico, giusto? È chiaro? Cercate di ragionare se la lamiera si scarica anche oppure no. Se non dovesse scaricarsi dovrebbe succedere questo, che quando io mi avvicino alla lamiera, per induzione, io sono un conduttore, per induzione si dovranno generare delle cariche negative sul mio dito e delle cariche positive dall'altra parte. Una parte di queste cariche ovviamente se ne andranno a terra, perché io sto toccando il suolo. Quindi ritornerò carico negativamente e dovrebbe ripartire la scintilla. Quindi morale, dopo la scarica anche la lamiera dovrebbe scaricarsi. Ma ragionate su questi aspetti. Va bene? E poi ragionate sul modello proposto dal vostro collega, cioè se la superficie si carica, metallica, si carica per attrito. In tal caso, se la superficie si dovesse caricare per attrito, avremmo solamente una quantità di carica positiva sulla lamiera, per cui quando io scendo, effettivamente l'unica è che per induzione si creano delle cariche sul mio dito, le altre cariche vengono scaricate a terra, quindi io resto carico negativamente per induzione e per messa a terra, per cui a quel punto dovrebbe partire la scintilla. Anche questo potrebbe essere un buon modello per spiegare questo fenomeno. L'unica possibilità dovrebbe essere quella di andare a vedere allora se il sedile resta carico, quindi bisognerebbe andare, nessuno credo che l'abbia mai fatto, bisognerebbe andare con un elettrodo
vedete senza di meccanica. Io non l'ho fatto, ma sono molto curioso di vedere tra questi due modelli. Se andate anche su internet troverete che ci sono esattamente queste tipologie di due modelli. Indipendentemente dal modello vero o indipendentemente da qual è la fisica vera, entrambi probabilmente possono anche coesistere come spiegazioni di questo fenomeno. Questo è un fenomeno molto carino per capire tutte le proprietà dei metalli che abbiamo visto prima. Tra l'altro la cosa interessante è che il campo elettrico sulla lamiera dell'automobile è sempre perpendicolare, così come su di noi è sempre perpendicolare alla superficie. Quindi di qua uscirà così, sempre perpendicolare. Vabbè, negativo, quindi faccio le linee di forza entrambi. È sempre perpendicolare. Sul dito si accumuleranno molte linee di forza e qui stessa cosa, è sempre perpendicolare. Va bene? Perché sono dei conduttori, il campo elettrico è perpendicolare alla superficie e le superfici sono superfici equipotenziali. In primo caso è difficile che sia possibile, perché Ragazzi, fate silenzio. a questo punto dovrebbe dipendere anche dalla distanza che percorriamo con la macchina, no? Quale Cioè caso? magari il primo, quello con l'attrito con l'aria, cioè più percorriamo chilometri, più aumenta l'attrito, dovrebbe caricarsi. No, allora, intanto l'attrito è sempre lo stesso perché è una forza, ma più puoi Però dire che appunto l'effetto sarebbe- continua ad essere più lungo, ma però considera che, come vedremo tra un po', un conduttore ha una capacità massima di accumulare carica. Bene, quindi in realtà puoi anche farti da Palermo a Milano solo andata, come nel film, e rimane sempre carico alla stessa quantità, nel senso che si raggiunge una certa quantità di carica. Tra l'altro devi anche considerare l'effetto per cui la carica può essere dispersa poi alla fine dal conduttore, chiaro? Da parte delle maniglie, delle zone di maggior punta, con la maggior curvatura, le cariche, se l'aria soprattutto non è particolarmente secca, le cariche potrebbero essere disperse molto più facilmente. E questa è una cosa che ad esempio potreste verificare, cioè quando c'è alta pressione o bassa pressione, fate lo stesso tragitto di percorrenza, provate a farlo con la stessa velocità, fate lo stesso esperimento in due situazioni diverse. Quando l'aria è secca e quando l'aria è umida, e vedete se vi prendete la scossa con maggior probabilità quando l'aria è umida oppure quando l'aria è secca. Fate questi due confronti. Con l'aria umida il conduttore disperde molto prima la carica rispetto all'aria secca. L'aria secca si ha in condizioni di alta pressione, l'aria umida principalmente in condizioni di bassa pressione. Va bene? mettiamo il trascino dell'auto, no? Ci carichiamo positivamente, senza ci toccare la lamina. Noi ci carichiamo positivamente, quindi non c'è il rischio di essere sposta. No, assolutamente no, io l'ho fatto proprio con la mia macchina, che è tremenda, è veramente un acceleratore di Van de Graaff su 4 ruote. Non so perché, ogni volta mi prendevo la scossa, dopodiché ragionavo un po'. Non me la sono presa, ogni tanto mi rimetto, devo dire. E lì mi ricordo di va bene? Ok. Un'altra possibilità potrebbe essere, si potrebbe tentare di collegare con un filo metallico morbido la macchina al sole. Un semplice filo conduttore, magari quello riesce a scaricare la lamiera, la lamiera al sole. C'erano? Fatto sta che chiaramente l'oggetto è isolato, perché le gomme sono chiaramente isolanti, l'intera lamiera dell'automobile è sospesa. Si mette un piccolo filo, tipo quelle che si adoperano nei matrimoni americani, no? Con le lattine, beh lì il fulmine non si prende, il fulmine si prende da dopo. La coppia se lo prende da dopo, durante il matrimonio. Ok. Allora, prima di chiudere, che poi dovremmo iniziare i condensatori, vorrei intanto farvi vedere il primo condensatore, diciamo semplice, che possiamo anche non introdurlo chiamandolo condensatore, semplicemente chiamiamolo per ora una coppia di lamine metalliche planari, va bene? Quindi abbiamo due lastre metalliche, una carica più sigma, l'altra carica meno sigma. Chiaramente ci saranno delle linee di forza che vanno dalla piastra positiva alla piastra negativa.
disegno queste linee di forza equidistanti le une dalle altre, posso anche infittirle, renderle più fitte, ma dovrò sempre disegnarle in modo equidistante le une dalle altre, perché la densità di linee di forza, come vi ricordo, mi indicano l'intensità del campo elettrico. E vedremo che il campo elettrico in un oggetto di questo tipo in realtà è costante. Allora la domanda è: calcoliamo il campo elettrico in un oggetto di questo tipo, fuori, cioè in un punto P all'esterno del condensatore e in un punto Q all'interno del condensatore. Questo è già un condensatore. La definizione di condensatore, che la vedremo la prossima volta, è semplicemente una coppia di oggetti metallici, uno carico più Q e l'altro carico meno Q. Questo è un condensatore. Questo è un caso particolare di condensatore perché le lamiere sono effettivamente due oggetti carichi allo stesso modo ma di segno opposto, quindi sono due conduttori. Devono essere carichi in modo tale che il valore assoluto sia lo stesso per poter definire il concetto di capacità elettrostatica in modo univoco. Chiaro? In modo univoco. Calcoliamo il campo elettrico. Allora, ci sono vari modi, però un modo che poi alla fine risulta essere effettivamente più semplice è quello di adoperare il principio di sovrapposizione dei campi elettrici. Vedete quanto fa simile? Allora, è la somma dei campi elettrici. Dobbiamo adoperare il principio di sovrapposizione. Allora, che cosa dice il principio di sovrapposizione? Consideriamo il campo elettrico generato da una distribuzione di carica come se le altre distribuzioni di carica non ci fossero. Poi consideriamo il campo elettrico generato dalle altre distribuzioni di carica come se la prima distribuzione di carica non ci fosse. Una volta trovati i campi elettrici li sommiamo vettorialmente. E qual è il campo elettrico di tutte le distribuzioni di carica? Allora, qui abbiamo due distribuzioni di carica. La prima è quella più sigma, un piano carico più sigma, la seconda un piano carico più sigma. Quant'è il campo elettrico, il modulo generato da una piastra carica più sigma? Sigma fratto 2ε0, l'abbiamo visto l'altra volta. Sarà perpendicolare ai due condensatori, al piano, giusto? Quindi lo disegno con questo giallo. Quindi qui nel punto P avremo un campo elettrico pari a sigma fratto 2ε0 generato da questa piastra. E nel punto Q avremo un campo elettrico sigma su 2ε0 generato sempre da questa piastra come se la piastra negativa non ci fosse. Lo disegno verso il basso e verso l'alto perché le linee di forza sono uscenti dal piano, che è positivo, e lo disegno della stessa lunghezza perché il campo elettrico su un piano di un piano è indipendente dalla distanza dal piano stesso, se il piano è infinito, giusto? Quindi sia che considero il punto P e sia che considero il punto Q, l'intensità sarà sempre uguale, l'unica cosa che cambia è la direzione, ma solo perché la direzione è sempre uscente dal piano positivo. Ora andiamo a considerare il campo elettrico generato dalla piastra negativa. Il campo elettrico generato dalla piastra negativa, il modulo sarà sempre questo, sigma fratto 2ε0, tant'è vero che la seconda piastra è caricata con una densità di carica meno sigma, cioè il valore assoluto è lo stesso di su, il valore assoluto. L'unica differenza è che adesso le linee di forza saranno entrambe. Allora, queste linee di forza adesso le cancello. Le vedremo dopo. Adesso calcoliamo solo il campo elettrico. Quindi per un punto P esterno posso anche prendere un punto P' qua. Quindi ci sarà il campo elettrico della prima piastra che punterà ancora verso il basso e con un'intensità sigma fratto 2ε. Questa è della piastra positiva. Lo evidenzio con questo giallo. Quindi il giallo sta col giallo. L'arancio sta con l'arancio. L'arancio è la carica negativa. Questa carica negativa mi genererà un campo elettrico che nel punto P sarà come uscente o entrante rispetto alla piastra. Come sarà? Entrante, quindi sarà così. Che intensità avrà? Il modulo. Ancora sigma fratto 2ε0. In realtà sarà meno, ma il modulo, tanto la direzione l'abbiamo, il segno meno è già incluso nella direzione di questo vettore. Siccome sono uguali, e ripeto sono uguali perché il valore assoluto della sigma è la stessa sia su che giù ed è indipendente dalla distanza, siccome sono uguali, qual è il campo elettrico nel punto P?
sarà 0 del punto P'. Stessa cosa qui ci sarà un campo elettrico che punta adesso verso il basso, che avrà la stessa intensità di quell'altro, perché sigma il modulo è lo stesso, ma punterà verso il basso perché la piastra è negativa, come se la prima non ci fosse. Ora sommo, applico il principio di sovrapposizione dei campi, anche in questo caso il campo elettrico sarà 0. Quando vado all'interno, considero il punto Q, questo è il campo elettrico generato dalla piastra positiva. Il campo elettrico generato dalla piastra negativa sarà un campo entrante di pari modulo, ancora sigma fratto 2ε con 0. Morale, quale sarà il campo elettrico all'interno? 2 volte, cioè sigma fratto ε. Quindi se io prendo un condensatore a facce piane parallele, all'esterno il campo elettrico sarà 0, all'interno il campo elettrico sarà il doppio di quello di un piano, cioè sigma fratto ε0. Va bene? È chiaro o no? Ora chiaramente un condensatore non è una superficie infinita, non è fatta da superficie infinite, però all'interno del condensatore posso disegnare delle linee di forza approssimativamente equidistanti fino al bordo almeno. Equidistanti significa che il campo elettrico è costante. Quando si arriva al bordo, chiaramente le cose iniziano a procedere in questo modo. Va bene? Quindi fino a prima del bordo questa relazione sigma su ε con 0 è corretta. Quando arrivate al bordo un po' meno. All'esterno il campo elettrico è sostanzialmente nullo. Vedete che il campo elettrico qui diventa sempre più piccolo, tant'è vero che le linee di forza le sto facendo sempre più diradare tra di loro. Sono più fitte come all'interno del condensatore. Che significa che effettivamente il campo elettrico viene ammazzato, si riduce a 0 molto rapidamente nel momento in cui esco subito al di fuori del condensatore, anche se non è un condensatore a piastra infinita, non potrebbe mai essere. Va bene? Possiamo anche scrivere il campo elettrico in un altro modo, tenendo conto della differenza di potenziale tra le due piastre. Questa prima piastra si troverà ad un potenziale positivo, questa seconda piastra si troverà ad un potenziale negativo, e diciamo, supponiamo di voler calcolare l'integrale, va bene? Anzi, di voler calcolare la differenza di potenziale più meno più meno. Io voglio calcolare questa differenza di potenziale, una differenza di potenziale che chiamerò V. Lo voglio fare in modulo, chiaro? Allora le due piastre avranno ciascuno un proprio potenziale, diciamo che il primo sarà positivo perché la carica è positiva, il secondo sarà negativo perché la carica sarà negativa. Ciò che sicuramente so è che c'è una differenza di potenziale V, ad esempio io ho applicato una pila da 1,5 volt, quindi la differenza di potenziale tra le due piastre sarà di 1,5 volt perché ci ho applicato una pila, quindi avrò caricato la piastra negativa col polo negativo della pila e la piastra positiva col polo positivo della pila, e la differenza di potenziale sarà la differenza di potenziale data dalla pila, 1,5 volt. Mi supponete che sia 1,5 volt. Allora, la differenza di potenziale più meno più meno posso calcolarlo ovviamente come l'integrale di E prodotto scalare L a più a meno. Questa è la definizione, giusto? Che viene fuori dalla legge della circuitazione. Siccome quindi V sarà uguale a questo integrale qui. Ora capite bene che il campo elettrico all'interno di un condensatore è perpendicolare alle superfici. Devo andare dalla piastra positiva a quella negativa. Secondo voi che percorso DL scelgo? Devo scegliere un percorso DL tale che mi ammazzi quel prodotto scalare, cioè tale che DL ed E siano paralleli. Quindi scelgo esattamente quel percorso, quella di una linea di forza. In questo modo l'integrale diventa l'integrale da più a meno di E dL. Ma il campo elettrico è o no costante all'interno del condensatore? È costante, quindi non dipende dal DL, posso portarlo fuori e avremo E per l'integrale da più a meno di DL. E che è l'integrale dalla piastra positiva alla piastra negativa di DL? L'intero spessore D del condensatore, cioè la distanza tra le piastre. Morale, questa è la formuletta che avete probabilmente trovato a scuola, secondo cui la differenza di potenziale è uguale al campo elettrico per la distanza, che era più o meno quella approssimativa che abbiamo scritto precedentemente quando abbiamo fatto l'esempio del dito che spiglia la scorza sulla mano.
solo che quella è l'approssimata, qui è esatta. Qui capite ancora meglio perché il campo elettrico si può misurare in volt su metro. Portate D al primo membro, quindi vedete che il campo elettrico come unità di misura si può misurare in volt su metro. Va bene? L'unità di misura del campo elettrico uguale a volt tratto metro. A volt. Questa è la differenza di potenza. Quindi nel momento in cui avete ad esempio una distanza T pari ad 1 millimetro, e avete una differenza di potenziale di 1,5 volt, potete ben capire che il campo elettrico sarà 1,5 volt fratto 10 alla meno 3 metri. Dovete sempre convertire tutto nell'unità giusta. Morale, si raggiungerà qualcosa come 1,5 per 10 alla 3, cioè 1500 volt per metro. Quindi se io carico un condensatore con uno spessore di 1 millimetro con una pila da 1,5 volt, il campo elettrico è di 1500 volt su metro. Se però lo riduco da 1 millimetro ad 1 micron significa 1000 volte meno, quindi se questa distanza la riduco da 1 millimetro ad 1 micron, che significa 1000 volte meno, ovviamente non avrò più un 10 alla meno 3, ma avrò un 10 alla meno 6, qui avrò un 10 alla 6 e avrò 1,5 per 10 alla 6 volt su metro, molto vicini ai 3 per 10 alla 6 volt per metro. Quindi è molto probabile che riducendo questa distanza, nell'aria ovviamente, non nel vuoto, nell'aria, potrei avere una scossa, una scarica. E questa scarica mi chiaramente neutralizzerà le cariche tra i due condensatori, tra le due piastre del condensatori. Quindi quando si realizzano i condensatori, e questo lo vedremo a partire dalla prossima volta, domani faremo degli esercizi in realtà, quindi lo vedremo da lunedì. Quando si realizzano dei condensatori bisogna trovare dei modi, va bene, lì sta la tecnologia del condensatore, bisogna trovare dei modi o delle geometrie che mi impediscano di far partire la scintilla. Se si raggiungono quei valori di 3 per 10 alla 6 volt per metro, c'è un'alta probabilità che scappi la scintilla e il condensatore chiaramente non funziona. Uno dei modi che viene adoperato nel momento in cui la geometria è fissata è quella di inserire tra le due piastre del condensatore qualcosa che mi aumenti il limite a cui raggiungo la scarica. Quindi devo introdurre un materiale in modo tale da non avere la scarica a valori di 3 per 10 alla 6 volt per metro, ma a valori più alti. Quel valore di 3 per 10 alla 6 volt per metro è il valore in aria. Se io ci metto qualche materiale, aumento o riduco questo limite? Quindi questa è la domanda che si pose già Faraday. Faraday è stato uno di quelli che ha lavorato molto nell'ambito dei condensatori. E l'idea è quella di metterci dei materiali dielettrici. Va bene? Quella di metterci dei materiali dielettrici. Materiali, cioè isolanti. Producendo un materiale isolante, quello che accade è che il limite della scarica viene letteralmente portato su, viene aumentato da 3 per 10 alla 6 volt per metro a valori nettamente superiori. Per cui anche se avvicinate le due piastre a distanze anche di 1 micron, se ci mettete in mezzo un materiale dielettrico è poco probabile che vi parta la scintilla. Per chiudere, c'è un bellissimo modo sperimentale per provare che il campo elettrico all'interno è diverso da 0 e il campo elettrico all'esterno è 0. E la prova è questa. Se vi ricordate in uno dei test che abbiamo fatto, vi ricordate che avevamo una bacchetta elettrizzata e un pendolino metallico. Questo pendolino veniva attratto per induzione dalla bacchetta metallica, dopodiché la toccava e rimbalzava. Alcuni di voi hanno dato la spiegazione corretta. Cioè il pendolino viene attratto per induzione a causa del fatto che la forza di Coulomb varia come 1 su R quadro, o che hanno detto questo. Quindi viene attratta per quella ragione, le cariche che si trovano vicino al conduttore, vicino alla bacchetta, sono più attratte rispetto a quanto non siano respinte le cariche nella direzione opposta perché sono più distanti. Quindi vengono attratte, nel momento in cui toccano si neutralizza quella carica che si trova dal lato della bacchetta
rimane la carica che si trova dall'altro lato, che ha lo stesso segno di quella della bacchetta e si respingono. Va bene, quindi vedremo un effetto di questo tipo. Ebbene, se voi prendete due piastre, una carica positiva e l'altra carica negativa, e ci prendete un pendolino, lo collegate qua, fate toccare qui. Allora il pendolino chiaramente verrà, se volete, attratto dalla piastra. Nel momento in cui toccherà la piastra, rimarrà carico positivamente e verrà respinto. E siccome verrà respinto, verrà attratto dall'altra piastra. Dopodiché il processo comincerà ad oscillare, no? Il sistema comincerà ad oscillare. Questa oscillazione però dipenderà molto dal campo elettrico all'esterno. Intanto, siccome il campo elettrico all'esterno non è perfettamente zero, accade che il pendolino oscilla, altrimenti non oscillerebbe. Quindi proprio il fatto che il campo elettrico all'esterno non è esattamente zero, in un condensatore che non sia fatto da piastre infinite, ti permette di poter comunque vedere un'oscillazione del pendolino. Ma quando si trova all'interno, non appena il pendolino tocca la piastra di un certo segno, si carica di segno dello stesso segno, rimane caricato dello stesso segno, supponete che questa sia negativa, viene respinta, arriva qui, di nuovo induzione, si scarica, riprende qui la carica dell'altra superficie metallica, viene nuovamente respinta e vedete questo pendolino che fa così, molto rapidamente, proporzionalmente anche al campo elettrico che si trova all'interno. Quindi mentre all'esterno tra le piastre vedete il pendolino che oscilla molto rapidamente, all'interno varia molto rapidamente, molto lentamente, all'interno varierà molto rapidamente questo oscillazione. Allora c'è un esperimento di questo tipo che potete andare a vedere su YouTube, credo sono degli esperimenti dell'MIT, se non erro, quindi lo potete tranquillamente trovare, quindi il Massachusetts Institute of Technology, ma ci sono anche degli esperimenti, credo, con commenti italiani, come potete andare a vedere, e trovate esattamente il pendolino elettrico e il condensatore e vedrete esattamente questo effetto, molto simpatico, quindi ragionateci su. Ed è un'indicazione del fatto che il campo elettrico all'interno di un condensatore a forze parallele è elevato, è diverso da zero, mentre all'esterno è sostanzialmente zero. Ci vediamo domani.